L'ultima notte era una pesante partita per me. Sapevo già che non torna subito a casa. L'ultima notte era una pesante partita per me. Non ricordo nemmeno cosa è successo ieri. E lei dice: se torni ancora a casa così, siamo gente separata. Se torni ancora a casa così, hai il divorzio, amico mio. L'ultima notte era una pesante partita per me. Mi hanno invitato tutti quanti e non si può dire di no, no, no. L'ultima notte era una pesante partita per me. Mi sono proprio divertito e non si torna a casa, a casa, a casa. E lei dice: se torni ancora a casa così, siamo gente separata. Se torni ancora a casa così, hai il divorzio, amico mio. Ultima notte non era una pesante partita per me. Alle 8 ero già a casa con fiori e spumante. Ultima notte invece era una pesante partita per me, perché sul tavolo c'era una lettera e mia moglie era via, via, via. E lei scrive: se torni ancora a casa così, a me non importa. Se torni ancora a casa così, divertiti pure, perché io non ci sono più. Adesso hai quello che volevi, siamo gente separata. Non vedrai bambini per il momento, neanche lo cane e la casa sono tuoi. E se non ci credi, è scritto sul foglio del divorzio, chiaro e tondo. Se una volta vieni a casa mia, chiamo la polizia. Se una volta vieni a casa mia, ti portano via. E si sente tu-ta-ta, tu-ta-ta, si sente ta, tu-ta-ta.